Tanti auguri a me, tanti auguri a me, tanti auguri a me, tanti auguri a me. Hai presente la luna e sabato sera, intendo quella vera, intendo quella vera. Park Heaven, la tua festa, la vivi, ti diverti e la rivedi come un film. Hai presente le stelle e le torri gemelle, quelle che non esistono più, quelle che non esistono più. E se ti parlo di calcio, e se ti suono un po' il banjo, dici che sono depresso, che non sto nel contesto, che profumo di marcio. Ma se ti porto nel bosco, mi dici portami in centro, perché lì non c'è campo, puoi andare fuori di testa come l'ultima volta. Sara, eh, è una vaccona. Che dico? È un po' troppo porca. Io di meno? È sempre nervosa. Sara è molto, molto, molto nervosa. Sto emozionata. C'è più che altro agitata. E Sara, in particolare, è la capofrizzi. Una capofrizzi. Che caccia di stile. Che dico? Le auguro un buon compleanno, la porcona frizzi. Beach bar. Ci vediamo tutti lì stasera. Che dico? Una zurrona. Zurrona? Sì, è veramente grezza. Lei parla molto in diretto. E le piace tanto mangiare. Tanto, tanto. Ruta forte. Fa molti rutti. Divertitevi, bevete e mangiate un sacco. Siamo l'esercito del surfy. Siamo l'esercito del surfy. Di chi si abbronza con l'iPhone. Ma non abbiamo più contatti. Soltanto like a un altro post. Ma tu mi manchi, mi manchi, mi manchi, mi manchi, mi manchi in carne ed ossa, mi manchi in carne ed ossa, mi manchi nella lista, delle cose che non ho, che non ho, che non ho. Sara. Sara. Sara, ciao, sono mamma. E vabbè, sa, tutti tuoi. Continuo io per mia moglie. Ascolta sempre a tua mamma che ha l'occhio lungo. Tanti auguri, Sara, per i tuoi 18 anni. Sei la migliore sorella del mondo. L'amore di mamma. Mamma, ti amo tanto. Mamma, ti amo tanto. Mamma, ti amo tanto. I can do it. I can do it. Azione. Cazzo. Auguri, Sara. Alla splendida ragazza che sei diventata. Tanti auguri. Auguri, Sara. Tanti auguri, Sara. Tanti auguri, Sara. Sara sei bellissima, ogni giorno mi chiede. Buongiorno. Allora, stamattì, tanti auguri, tante belle cose. Aguri. Aguri, buon compleanno. Tanti auguri, Sara, buon compleanno. Ciao, Sara. Ciao. Tanti auguri, Sara. Buon compleanno. Maria. A te, Maria. Buon compleanno. Mi raccomando, sei sempre te stessa. Aguri, vacca, una super free. Aguri. Viva la cipregonia. Party event, la tua festa. La vivi, ti diverti e la rivedi con un film.